non posso rilasciare dichiarazioni, mi dispiace. Quindi non rilasciate dichiarazioni al momento? Al momento no. Non c'è nessuna voglia di parlare alla Corvezzo Wine di Cessalto, teatro dell'ennesimo incidente mortale sul lavoro nella Marca. Qui tra i vigneti e le cantine di Via Palù, Dritan Mecai, 43 anni, era uno di casa, esperto vinierista. A ucciderlo, stando alla prima ricostruzione a ridosso del mezzogiorno, delle esalazioni all'interno di una cisterna in acciaio in autoclave utilizzata per lo stoccaggio del vino. Inutili tentativi di rianimazione da parte degli operatori del SUEM 118, subito raggiunti dallo Spisal, dai vigili del fuoco di Motta di Livenza e dai carabinieri per tutti i rilievi del caso. C'è da capire come un operaio così esperto sia morto tanto atrocemente. Dritan lavorava da anni alla Corvezzo Winery, il cui patron Renzo è stato presidente del Calcio Treviso, era sposato con una connazionale e padre di un bambino di 11 anni. Lo stesso sindaco che si mette a disposizione della famiglia parla di un uomo perfettamente integrato. Dagli inizi degli anni 90, insomma, non era difficile vederlo passeggiare per il paese con il figlio, quindi ancora di più mancherà. A nemmeno 2 settimane dall'ultimo infortunio mortale, altro sangue macchia la nostra provincia, afferma Rosita Battaina della FLAI CGIL. Il richiamo del sindacato sul tema sicurezza resta ancora inascoltato. Di Veneto Maglia Nera per gli incidenti sul lavoro parla poi la consigliera regionale 5 Stelle Erika Baldina. Zaia non mantiene le promesse sugli Spisal. Da tecnico anch'io, insomma, ho lavorato nelle cantine e so quanto pericoloso sia, posto che stiamo parlando di una cantina serissima che insomma spiace ancora di più.